Musica Con questo sistema abbiamo il famoso biglietto da te in tonno Abbiamo... A te, a te No, l'abbiamo fuori toglie Stavo dicendo Se io faccio un salvataggio col mio cane Posso fare anche la rianimazione in acqua Cosa che se sono da solo è impossibile Con il cane ho una chance in più Molto molto importante Faccio un salvataggio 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 Faccio un salvataggio